si e poi va giù dritta si e poi va giù no la canto così tira merda no la canto no la canto così tira la linea è la linea è la linea nuova e quindi andiamo su quel guano? o qua adesso fa portando su si dai che ventica l'ho visto ma tardi ma come cazzo? si si ma l'hai messa male madonna che due falle ok non è stato il dentino hai visto che bello? e i guadi i copi si è a posto otis fa saltare per i simili 200 euro ok ah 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 in teoria la linea era qui a dritta io ti allungavo un po' e se che che muo tagliato bellissima non me ricordavo così vai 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 e e e e e e e e